Si è appena alzata, si avvicina come tutti di mattina a una finestra, scosta la tendina con due dita e guarda fuori. Subito niente la riguarda, ma subito dopo sul muro della casa di fronte legge il suo nome e una frase per lei tutto scritto in azzurro. Usa la tendina come sipario, chiude la scena, pensa oddio, spinge la lingua tra i denti e il labbro superiore. Sente quel velo, quel filo palmare di taglio. Quel filo palmare di taglio. Resta con la mano la tendina all'altezza della mano del poi. All'altezza del mento. La stringe a pugno. Porta la spirale del pollice e dell'indice sulla bocca. Preme. Preme. Poi gonfia le guance. Poi gonfia piano. Soffia piano, pressione nel pugno. Apre la mano. Porta anche l'altra aperta all'altezza del petto. Accosta i palmi delle mani. Polpastrelli della destra, scosta capelli dalla fronte. Con la destra, con i polpastrelli della destra, scosta capelli dalla fronte. Ripete il gesto altre due volte all'improvviso. All'improvviso si gira, si volta, afferra al volo il corrimano di una biga afferra che passa. Al volo il corrimano di una biga che passa, salta sulla piattaforma. Salta sulla piattaforma, afferra le retine, le ruote slittano sullo specchio. Sul materasso si affossano, lasciano un solco strinato, frantumi una sedia, schizzano crepitando come pannocchie, i fusti giallastri di granturco, lei sbocca, caracollando su quel carro, oltre il trattore scivoloso del corridoio, una piana e le infila, curvando per mettersi in asse, e così le ruote sollevano quel roseo polverone che i poeti locali chiamano vita. Roseo polverone che i poeti locali chiamano vita.